Partiamo dall'Ariete. Attivissimi, un poco annebbiati dalla serata di ieri, recupererete alla grande imponendovi sul partner. Viaggiare sarebbe l'ideale. Programmerete qualcosa in questo weekend. Toro, il sesto senso vi aiuta a dirigervi scegliendo tra amici e nemici e visto che la professione va a gonfie vele, potete contare anche su guadagni programmandovi in ogni particolare. Gemelli, il trionfo dell'operosità. Sembrate una formica e ogni scelta va a buon fine. L'intuito vi guida verso la preda che non può sottrarsi al vostro volere. Siete magnetici. Cancro, oggi sembra tutto perfetto. Siete all'altezza del vostro compito. Se soffrite invece di solitudine, cercate altrove una distrazione. Forse un viaggio potrebbe andare bene. Leone, sempre più attivi, ma non cattivi, farete del bene. Se giunge la prosperità, ve la siete guadagnata e tutti lo riconosceranno senza invidia, dandovi prova di amicizia. Vergine, continua la marcia trionfale. Siete ricercatissimi, riuscite a consigliare, fare e disfare come credete meglio con un'abilità straordinaria. Non credete ai vostri occhi. Bilancia, non vi stancate mai di produrre. Avete innestato la marcia vincente e vi dispiace trascurare qualcosa, che sia un guadagno o che sia un affetto, perché si è destato l'amore intorno a voi e questo è straordinario. Scorpione, forse una pausa ci vuole e anche una bella storia d'amore funziona bene. Potete rigenerarvi, il resto può attendere. I progetti avveniristici avranno un significato più tardi. Occupatevi invece di chi vi ama. Sagittario, torna alla serenità e vorreste delegare qualcun altro. Ciò che non è stato risolto bussa alla porta ed è troppo per voi. Un'alleanza vi farà bene, l'amore serio anche. Capricorno, tutti vi cercano. Risponderete solo a chi vi fa comodo frequentare. Gli altri portano via qualcosa, come se vi strappassero un pezzetto di personalità. Siete troppo attraenti oggi. Acquario, fate un piano diabolico e perfetto e funzionerà nei particolari. Mai stati così determinati. Lo riconoscerà anche il partner, caduto in ammirazione. Ma voi guardate altrove. Pesci, grandi speranze, tante velleità e tanti rami secchi da tagliare. Quello che non funziona più, dimenticatelo. E se l'amore ristagna, c'è sempre una variante possibile.